Tu non ti rendi conto le banali, però ci tengono le banali te spalle Lilo mi dimenticavano, ho portato un regalo in tricolica e ti ho promesso Chiudi gli occhi Lilo, chiudi Eee... Riapri Lilo Questo qua con la medicina viene da sudamiche Viene da dietro In piccoli pezzettini E ti fa passare completamente il diabete E devi prendere 4 o 5 volte al giorno la settimana non so quante muove ma lo prendi e ti fa passare completamente se dovrete prendere al 5 mila lire e va bene, lo prendi così e la puoi ti vedere aspetta Lilo che ti aiuto è una cosa Palermo, tu non ti rendi ancora conto è bellissimo le persone sono gentili e sono simpaticissimi ci tengono Lilo, tu non ti rendi conto le persone non ti rendi conto le persone non ti rendi conto Lilo! Lilo!